Un uomo sposato con un figlio, una famiglia normale, un uomo normale, non so se amo l'amore io, credo di essere contro, ma un giorno, forse durante un sogno, o forse durante un giorno che sembrava un sogno, lei è tornata. La felicità non vuole regole, sembra una storia che ci dice che la vita è fatta di scelte impossibili, ma questo non fa di noi degli eroi, fa solo delle persone che disperatamente ci hanno provato. Grazie. Grazie. Grazie.